Un cocodrilo vero, un vero alligatore Ti ho detto che l'avevo E l'avrai dato a te Ma hai fatto il nero, chiami Il cocodrilo a te E tu dovevi dare un gato nero a me Dovevi un gato nero, nero, nero Fico meza, nero, nero, nero Ti-a placut gantecea? Mi-a placut foarte tare Cum se cheama?